Troppe leggi, troppi nudi, e quei seri troppo soli, sensazioni, ovunque, ovunque, troppi stimoli. Che male c'è se io esco con te, se tu esci con me, cosa c'è di male? Professor Busaioli, io sono stato sul punto di commettere... Prova pace, bello mio, i trucchi sono... La la lai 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 lai, la la lai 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 lai, Matera si dormi bene, starci sopra vi conviene. Dai, te stai a innamorà. Dai, io? Ma dai, sono l'età di tuo padre. No, no, papà mio è più giovane. Non permetterò al destino di portarti via, Roma ci sta, la voglia ci sta, e invece languisco qua. Oddio! Se l'ammazzavo era proprio una gravità, sarebbe potuta morire. No, le spiego, no, lo spiego, guardi, io mi sono preso un bello spavetto, però mi ha sfiorato la pianta, non mi ha proprio preso, mi ha sfiorato... Ma no, lei, la pianta! No, non mi posso lamentare, proprio niente da eccepire, è la lady che ho desiderato... Oh, dica un po', ma a lei gli piace lo champagne? Sì, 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 io avrei anche delle, delle coppie, lei... Quanti brividi non sai, di conoscerla non si finisce... Grazie a tutti! Grazie a tutti.